6 a 1 del Torino agli islandesi del Reykjavik, una passeggiata, l'unica nota negativa l'infortunio a Schifo, il giocatore Italo-Belga è in forza per la partita di domenica contro il Foggia, vediamo Schifo Zoppikar. E adesso vediamo invece tutti i gol di questa partita, il primo è di Bresciani, il pareggio degli islandesi è di Skulasson su un lungo lancio dalle retrovie, poi Policano segna il gol del 2 a 1 con questo bel tiro. Bellissimo il gol di Martin Vasquez di sinistro che trova l'angolo così, in gol va anche Schifo con un gran tiro da fuori aria sotto la traversa, e poi c'è un autogol di Omar Sonna che vediamo adesso. Infine ancora Schifo con un tiro su un'azione manovrata dei Granati. Bellissima e drammatica la partita del Genoa contro il Foggia.